Allora, provo un po' a rispondere nel merito. Dico subito che non conosco il sistema Sofia, perché se considerando delle informazioni interessanti mi devo dare direttamente, non c'è problema. Per quello che riguarda il discorso delle strutture, io condivido il ragionamento di Monti, del resto è quello che ci spinge più volte a fare questo tipo di gara il più ampio possibile. Poi condivido il fatto che naturalmente ci possono essere dei limiti, dei difetti, ci sono situazioni in cui magari la gara quando è troppo ampia, tutto sommato è più dispersiva che utile, però in linea di massima è vero che quando entra in gioco delle flotte, per esempio, di veicoli che hanno dei costi considerevoli di investimento, evidentemente anche le dimensioni aziendali hanno la loro importanza. Prima si parlava del discorso dei mezzi, che è un discorso effettivamente su cui abbiamo discusso parecchio con Coerbus per riuscire ad avere un miglioramento dei mezzi, e ci siamo riusciti perché non avevamo una piccola ditta che deve essere Monti, ma Monti a sua volta era all'interno di un raggruppamento che ha partecipato alla gara, che si chiama Coerbus, che è stato in grado di garantirci non domani, ma nel giro di 2 o 3 anni, perché poi è stata una questione abbastanza complessa, però la sostituzione dei mezzi più vetusti, in particolare quello di Sant'Antonio, una cosa che meritava di essere inserita in un museo dell'automobile più che per il trasporto, però è chiaro che l'azienda deve fare i conti con quelli che sono i suoi mezzi. Quando l'azienda ha dimensioni di un certo tipo è possibile affrontare determinate problematiche. Un'altra problematica che abbiamo avuto quando gestivamo noi i servizi è quella delle sostituzioni. Sostituire un autista di scuola sulla mattina c'è l'influenza è una cosa abbastanza complessa, perché si richiedono delle competenze e delle capacità che non sono tutte. Quindi laddove c'è un numero di autisti abbastanza ampio che conosce il territorio, che ha le competenze necessarie, è più facile garantire questo tipo di sostituzioni, mentre in piccole realtà fanno una certa fatica. Poi ovviamente c'è anche il discorso degli accompagnatori, perché è una cosa che forse mi sfuggì sabato nel capogruppo, noi mettiamo in gara non solamente il puro trasporto, ma per quello che riguarda i nostri scuolabus anche gli accompagnatori. Ovviamente prescinde dalle gite scolastiche dove l'accompagnatore ovviamente è la scuola, ma tutti i nostri scuolabus hanno sopra un accompagnatore, cosa che non esisteva, e poi abbiamo cominciato a mettere nella materna, poi nelle scuole medie, e adesso in tutti gli autobus c'è un accompagnatore che viene garantito dalla ditta che prende questo tipo d'appalto. Anche questo è un costo, anche questo ovviamente è una cosa che richiede un minimo di dimensione per garantire sostituzione e flessibilità quando ci sono anche problemi, perché abbiamo avuto anche problemi in passato di qualche accompagnatore che non era adatto per ruolo e per la situazione. Faccio per dire, un conto è accompagnare le ragazzine delle medie, un conto è accompagnare le ragazzine dell'asilo nido. I ragazzini si fa per dire, ovviamente. È chiaro che ci vogliono delle competenze, un atteggiamento, un ruolo che è profondamente diverso. Allora, chi ha più personale riesce un po' a affrontare questi problemi. Questo lo dico per dire che la dimensione aziendale non mi sembra che sia un fatto penalizzante in questo caso. In altri casi, in altri tipi di servizi posso avere delle perplessità, in questo caso mi sembra che sia una cosa che sicuramente dovrebbe garantirci una maggiore serietà. Ovviamente non guardiamo solamente al discorso del prezzo, perché se guardassimo solo al discorso del prezzo potremmo trovarci nel rischio che come arrivò anni fa una ditta dal centro Italia, che fa un prezzo stracciato, poi quando andavamo a vedere le condizioni, le capacità organizzative della ditta non rispondevano ai requisiti, perché poi nel bando, qui vengo al discorso che diceva Zilotti, sui criteri del bando, i criteri del bando devono richiedere che il personale sia in regola, che ci siano determinati requisiti, che l'azienda abbia un certo tipo di struttura e così via. Per quello che riguarda i bandi di norma, i bandi sono una competenza dirigenziale, cioè non fa il Consiglio Comunale, però io credo di poter assolutamente impegnare a informare tempestivamente i consiglieri prima che il bando venga fuori, perché mi sembra corretto che i contenuti generali del bando siano conosciuti. Forse lo possiamo fare una riunione di capigruppo, non so, questo magari lo concorderemo, però sicuramente, così come noi in medicina vogliamo vedere il bando prima che esca, a questo c'è scritto in convenzione, così credo che sia giusto che ci sia una contezza da parte del Consiglio Comunale, anche se, ripeto, i bandi di norma non vengono decisi dal Consiglio Comunale. Il Consiglio Comunale decide se
appaltare un servizio, in questo caso l'ha già deciso, e quindi è una cosa che credo comunque sia corretto fare. Per quello che riguarda il discorso delle flotte separate, questo è certamente il discorso che chiedeva la consigliera Bishop. Sicuramente viene chiesto che ci sia la garanzia di svolgere un certo servizio, e quindi è evidente che ci devono essere degli autisti dislocati sul territorio, però ci sono servizi su cui ci può essere un'integrazione. Faccio un esempio: le gite scolastiche non è detto che devono essere autisti che fanno gli stessi che fanno alle 23 la mattina e a mezzogiorno, possono essere autisti che vengono da Castel San Pietro, perché ne è uno. Ma è per dire, d'estate abbiamo un servizio particolare, di questo l'altro giorno abbiamo approfondito, perché nel costo di cui stiamo parlando, che si prevede attorno ai 170.000 euro, non ci sono solamente i trasporti casa-scuola, ma ci sono anche tutti i servizi estivi, che sono servizi molto costosi rispetto alla quantità di persone. Lì forse potremmo studiare delle soluzioni alternative. Però noi abbiamo i campi solari, in cui comunque abbiamo delle frazioni da cui abbiamo il dovere di caricare quei bambini i cui genitori non possono materialmente accompagnarli. Abbiamo anche i corsi di nuoto, dove abbiamo anche lì introdotto delle limitazioni, nel senso che chiediamo avere un certo numero di bambini, però i bambini che vengono dalle frazioni noi vogliamo garantire che possono fruire dei corsi di nuoto nella piscina comunale, così come i bambini del capoluogo. Da alcuni anni chiediamo anche un contributo per questo servizio, prima era del tutto gratuito, però anche questo è un servizio che non serve tanto per il diritto allo studio quanto per garantire, come dire, un diritto di cittadinanza alle frazioni, che comunque va tutto all'interno di questo servizio. Questi servizi estivi è chiaro che potrebbero essere svolti da personale ovviamente anche dislocato su Castel San Pietro, nel senso che in quel momento ci sarà qualcuno che deve fare le ferie, ci sarà una razionalizzazione. Questo per dare il discorso complessivo, però non c'è dubbio che noi abbiamo un programma preciso di giri, di scuolabus, che ogni anno rivediamo, ma sostanzialmente è una cosa documentata e precisa, mezzogiorno, la mattina, mezzogiorno, pomeriggio, e su questi giri noi facciamo il bando di gara, quindi chiediamo su quei giri si garantita la presenza degli autisti e anche la continuità, perché ovviamente è molto importante la continuità, perché capita a volte per malattie o per problematiche particolari sia della discontinuità, e questo determina qualche problema, sicuramente in conoscenza delle fermate soprattutto. Però da questo punto di vista credo che quello che noi mettiamo nel bando sia assolutamente rigoroso. Qualche altra domanda? Zero. No, solo positivamente, insomma, replica il signor Federici, però ribadisco il fatto che seppur il bando non passa per il Consiglio Comunale, penso che sia opportuno che il Consiglio Comunale individui, se ritiene, secondo me è giusto che lo ritenga, alcuni requisiti fondamentali per i bandi di gara, come questo, che vanno all'ordine naturalmente, abbiamo cominciato a farlo lei, la qualità del servizio, ma anche a condizioni sul tipo di lavoro, sul tipo di contratti che possono essere, che possono essere anche più restrittive rispetto alle norme vigenti. Queste sono condizioni che penso che il comune possa debba, per cui ben venga se prima di partire il bando ci sarà una riunione magari del gruppo per un altro? Andiamo ai voti? Allora, chi è favorevole pregare di alzare la mano? Giù? Contrari? Nessuno? Astenuti? 3 astenuti. Immediata esecutività. Favorevoli? Giù? Contrari?